Preghiera della Sera Padre Santo e Misericordioso, questa sera accogli nelle nostre preghiere. Donaci la Tua protezione e sostienici giorno e notte con la forza immutabile del Tuo amore. Te lo chiediamo per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen.